La splendida cattedrale di Santa Maria della Madia, iniziata nel tempo d'oro delle chiese romaniche pugliesi, è attualmente frutto della totale ricostruzione avvenuta tra il 1742 e il 1770. L'imponenza dell'edificio incombe sul piccolo spazio del Sagrato, su cui si affaccia con la facciata barocca coronata da un frontone semicircolare, interrotto da un cartiglio contenente l'anagramma della Madonna e chiuso da un cornicione culminante in quattro cuspidi. Sebbene la facciata sia ricca ad elementi barocchi, le volute a ghirlanda, i pinnacoli, il timpano mistilineo, i medaglioni ovali delle finestre laterali, l'idea decorativa di fondo è ispirata al repertorio rinascimentale. Sulla destra della facciata si erge il muraglione edificato nel 1786 dall'architetto Giuseppe Palmieri per impedire l'urto dei venti, che arrivavano dai monti fino a rovesciare i fedeli, che si sforzavano di entrare nella nostra chiesa. Le sei nicchie del muraglione contengono alcune delle cosiddette statue del trionfo. La spazialità interna, impostata su una scansione basilicale, trova compimento nella cavità dell'ampia cupola, che si eleva da pennacchi recanti la raffigurazione degli evangelisti. Ricca di dipinti di pregio e suntuosi arredi, la cattedrale conserva alcuni pregevoli resti scultorei della fabbrica medievale e l'icona bizantina della venerata Madonna della Madia. La Vergine è legata ad una leggenda che narra di un prete, che mentre passeggiava lungo il porto, il 16 dicembre del 1117, guardando la marina, si accorse che sull'acqua galleggiava un quadro che ritraeva l'immagine della Madonna, ma ogni volta che tentava di prenderla, l'icona si allontanava dalla riva. Il vescovo, avvisato di quanto stava accadendo, si recò anche egli sulle rive del porto e senza fatica alcuna recuperò il quadro. Da quel lontano giorno ogni anno ricorre la festa della Madonna della Madia e il popolo recita l'avvenimento prodigioso del ritrovamento, ripetendo pedissequamente tutte le fasi del recupero. Grazie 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 Grazie